La sanità della Romania, dove la campagna vaccinale non decolla, è stata travolta dalla pandemia. La Macedonia del Nord, alla tragedia del Covid, si aggiungono il dolore e le polemiche per l'incendio di un ospedale. Il bunker in spiaggia è un'attrazione, l'Albania punta al turismo per risollevare la propria economia. Lo storico turco Taner Akçam, lo studioso che ha pubblicato i documenti sulla pianificazione del genocidio degli armeni. A Trieste una mostra presenta le opere delle artiste di Zagabria, un secolo e mezzo di creatività e protesta femminile. Il Covid sta mettendo la Romania in ginocchio. Da 2 settimane ogni giorno muoiono da 400 a 500 persone. I contagi sono esplosi con una media dai 15 ai 18 mila casi al giorno, su un totale di 19.300.000 abitanti. Le terapie intensive sono esaurite, non ci sono posti negli ospedali, gli ammalati vengono trasferiti in Ungheria e in Polonia. Il sistema sanitario in condizioni disastrose già prima della pandemia è al collasso. La Romania, preceduta dalla Bulgaria, resta il paese con il minor numero di persone vaccinate in Europa. Potentissime le campagne di disinformazione dei Novax, presenti anche tra i vertici della politica, per non parlare della posizione ambigua della Chiesa ortodossa. E invece di concentrarsi sull'emergenza sanitaria, da una decina di mesi il governo è impegnato nella gestione di una crisi con continue dimissioni dei ministri, nuove nomine e sfiducie. Il presidente Klaus Iohannis ha appena nominato il nuovo premier Nicolae Ciuc e ad occuparsi di sanità è ora il ministro per lo sviluppo. Ma a gestire di fatto la pandemia è stato il sottosegretario Raed Arafat, fondatore del sistema d'urgenza medica in Romania, la nostra protezione civile per intenderci. In estate la gente ha pensato che il peggio fosse passato e non ha voluto più vaccinarsi, condizionata dalle tantissime fake news diffuse dai mass media e dai social, ma anche da alcuni medici e politici che partecipavano a numerosi dibattiti in TV. I cittadini non hanno fiducia nelle autorità e si rifugiano nella religione, affidandosi ai pope che spesso li hanno esortati a non vaccinarsi. Potentissima la Chiesa ortodossa in Romania, come la mastodontica cattedrale che si sta costruendo a Bucarest. Non è la prima volta che accade. Tempo fa i leader religiosi dissuadevano le ragazze dall'adesione alla campagna di vaccinazione contro il tumore al collo dell'utero e lo facevano dal pulpito durante la messa. Per Alexandra Nistoroiu, giornalista che si occupa di inchieste sulla sanità, la politica non fa nulla per risolvere il problema della povertà e dell'arretratezza. La corruzione dilaga e i cittadini devono curarsi in ospedali fatiscenti. Avem un sistem medical foarte slab finanțat și La Romania investe poco e male in sanità, le gare d'appalto truccate, i manager corrotti. Dall'entrata nell'Unione Europea 85.000 medici hanno lasciato il paese. Per trattenerli si è cercato anche di aumentargli lo stipendio. È impossibile che un sistema sanitario messo così male regga il colpo di una pandemia. Con l'emergenza sanitaria, Carla Tanasi è diventata il volto della DG24 che con le sue telecamere entra ogni giorno negli ospedali, alcuni in condizioni disastrose. In alcuni ospedali sono scoppiati incendi, persone ricoverate per Covid sono morte bruciate. La situazione in questa quarta ondata è drammatica. Siamo messi così perché la gente non si vaccina. Come potete vedere, le ambulanze sono in coda perché i posti in ospedale sono esauriti. La gente sta morendo nelle ambulanze. La Romania ha invocato l'aiuto dell'Unione Europea, l'Italia e l'Olanda hanno inviato medicinali e attrezzature. Intanto il governo ha chiuso le scuole, ha imposto il lockdown e il coprifuoco, ma chi ha il Green Pass può muoversi liberamente. La gente ha cominciato ad avere paura e in 2 settimane l'indice dei vaccinati è aumentato dal 30 al 40%. Suntem în al doilea an de pandemie. Nel corso della pandemia abbiamo cambiato 6 ministri della sanità, della quale ora si occupa il ministro allo sviluppo. Con la disponibilità dei vaccini che abbiamo, siamo arrivati al punto in cui ogni giorno 2000 persone aspettano per entrare nel pronto soccorso. I medici sono disperati e non sanno più dove mettere i pazienti.
Negli occhi ancora l'inferno del rogo, nel cuore il dolore per la mamma morta mentre attaccata a un respiratore lottava contro il Covid. Con la donna sono morte 13 persone, altre 12 sono rimaste ferite, delle 26 quel giorno in terapia intensiva nella struttura modulare bruciata, l'unica ancora in funzione delle 17 costruite dall'inizio della pandemia. 40 giorni dopo la tragedia che ha colpito Tetovo, seconda città della Macedonia del Nord, 35 km ad ovest della capitale Skopje, Mumin Ismaili torna sul luogo dell'incidente, in quel maledetto reparto anti-Covid ospitato in alcuni container costruiti con materiali leggeri e in larga parte in plastica, allestito in tutta fretta per aumentare il numero dei posti letto e accogliere i pazienti affetti da coronavirus. Lui stesso, ricoverato nella stanza attigua, quella dove era la madre, è vivo per miracolo, estratto dal letto e messo in salvo solo perché la sua stanza era quella più vicina all'uscita. Dalle vetrate ha visto la mamma bruciare, imprigionata al letto, senza poter intervenire. Ho visto mia madre bruciare dentro quella stanza e non solo lei. Ho visto tutte quelle persone avvolte dalle fiamme. Urlavano, ma nessuno poteva aiutarle o tirarle fuori da quell'inferno. In 3 minuti è andato tutto a fuoco. Nel villaggio di Neraste, a maggioranza albanese, dove vive e gestisce un bar, Mumin ricorda la sera dell'8 settembre, con il paese distratto dai festeggiamenti del 30° anniversario dell'indipendenza, con parate militari, concerti e fuochi d'artificio. Di ben altra natura l'esplosione avvenuta in quel reparto. Ho ancora davanti agli occhi l'orrore di quella sera. Erano le 19 quando la stanza numero 3 del reparto ha preso fuoco. Ho scene confuse nella mente, ma ricordo bene quel momento perché c'erano alcuni medici accanto a un paziente in ventilazione assistita. È stato in quell'attimo che è scoppiato l'incendio. Ci è voluto l'esame del DNA per identificare le vittime e l'incrocio delle testimonianze dei familiari. Letti, materassi, vestiti, respiratori, materiale sanitario. I resti del rogo sono ancora in quei container. Altri oggetti sono stati portati via e sequestrati, a disposizione dei magistrati che stanno conducendo l'inchiesta e al vaglio della scientifica. Dalla Germania è arrivato un team di esperti che sta passando ai raggi X ogni traccia utile a risalire alle cause dell'incendio. La pista privilegiata al momento è quella di un banale incidente. Dall'ospedale non ci hanno detto molto, solo che il fuoco sarebbe stato generato da un cortocircuito, forse per una prolunga difettosa collegata a uno dei ventilatori. Un'ipotesi che solleverebbe di molte responsabilità alle varie autorità. I familiari delle vittime non ci stanno. Siamo scesi in piazza per sapere la verità, ma nonostante le nostre proteste, il governo non ha voluto sentire ragioni. Chiediamo e vogliamo giustizia, vogliamo sapere che cosa sia veramente successo quella sera. Qualcuno deve essere responsabile di quanto è accaduto. Variante Delta, abolizione di gran parte delle restrizioni durante l'estate, campagna vaccinale partita in ritardo. La Macedonia del Nord è alle prese con una nuova ondata di contagi e decessi per il Covid. Il sistema sanitario nazionale è fragile e molte strutture, come il caso di Tetovo insegna, sono inadeguate. Domani 1 novembre in Austria entra in vigore l'obbligo di Green Pass sul posto di lavoro, che qui è conosciuto con la sigla 3G, geimpft, genesen o getestet, vaccinato, guarito o testato. È esente dall'obbligo chi lavora totalmente solo, come per esempio i camionisti. Ci sarà un periodo di transizione di 2 settimane, durante il quale i non testati possono lavorare indossando una mascherina FFP2. L'obbligo del certificato sanitario vale per tutti i posti di lavoro dove non può essere escluso contatto con altre persone. 4.384.000 cittadini stranieri sono entrati in Albania nei primi 8 mesi del 2021. A questi si aggiungono gli albanesi che rientrano a casa nella stagione estiva.
In base al rapporto Instat, l'istituto di statistiche del paese, la maggior parte dei visitatori proviene da Kosovo e Macedonia del Nord. Diminuisce la presenza degli europei rispetto al periodo pre-pandemia, in particolare i greci, ma aumentano di circa 4 volte i turisti polacchi e soprattutto gli statunitensi. Li incontriamo in prossimità dei vecchi bunker del periodo comunista, diventati musei storici e gallerie di arte contemporanea. È un paese molto variegato, al nord, al sud, verso l'est, nell'entroterra. Non riesco a definirlo con precisione. Cambia la provenienza dei turisti, ma nella stagione 2021 l'Albania ha in pratica recuperato i risultati raggiunti negli anni d'oro 2018-2019. Tra le motivazioni del viaggio anche le cure odontoiatriche, riprese dopo la pausa Covid. Nei tempi di pandemia è proprio fermato tutto. I pazienti non sono venuti più per le restrizioni, si capisce anche per la paura. Adesso si è ripreso, fortemente ripreso. Per il futuro l'Albania punta al salto di qualità con investimenti in 2 nuovi settori, turismo blu e turismo green, ovvero nautica da diporto e parchi naturali protetti, in particolare sulle montagne a nord-est del paese. Deve essere un turismo che è bio, che è un turismo collegato così con la natura, deve essere 100% nelle regole europee di Grand Deal, che è una nuova filosofia di creare nuovi posti friendly con l'environment. Così noi abbiamo creato in Albania più di 23% di tutto il paese che è area protetta, che anche grazie a diversi progetti europei, anche grazie all'Italia. E poi il turismo blu, un investimento di 2,5 miliardi della società araba Emar di Mohamed Al-Abar prevede la trasformazione del porto commerciale di Durazzo in un porto turistico e la costruzione di 12.000 tra appartamenti, alberghi, ristoranti e negozi. I lavori già iniziati dureranno 4 anni. Intervistato dalla CNN, l'imprenditore arabo ha spiegato: Very attractive for me. L'Albania ha indici di crescita straordinari, è vicina alla Grecia, voglio essere il primo ad andarci e invito gli altri imprenditori a fare lo stesso. L'Albania è la nuova Europa. Come il progetto del porto di Durazzo potrebbe cambiare l'offerta turistica? Gli investimenti da imprenditori albanesi e stranieri sono diventati così tanti, neanche 9 compagnie, grandi nomi hanno entrato in Albania, prendono cura del turismo in Albania e così possiamo dire che abbiamo entrato in un altro livello del settore del turismo e il profitto che vengo da questo settore è diventato un vero aiuto per il budget del Stato albanese. Fare luce su quanto accaduto al popolo armeno per mano dell'impero ottomano guidato dal governo dei giovani turchi durante la prima guerra mondiale è praticamente una ragione di vita per lo studioso turco Taner Akçam, 67 anni, tra i maggiori esperti al mondo di quello che lui chiama senza dubbi il genocidio armeno, una definizione che lo Stato turco ha sempre negato. Al Festival letterario Pordenone Legge ha presentato Killing Orders, Ordini Omicidi, il suo ultimo libro edito da Guerini Associati, frutto di un lavoro certosino negli archivi ottomani alla ricerca della prova regina. Obiettivo: dimostrare l'autenticità di alcune tra le carte più discusse del periodo. Tra esecuzioni di massa, violenze, stupri, marce della morte e imprigionamenti in campi di concentramento, persero la vita circa 1 milione di armeni, secondo stime che variano molto e vanno da 600.000 a 1,5 milioni. La popolazione armena nell'impero ottomano, cristiani che vivevano da lungo tempo nell'Anatolia orientale, fu ridotta fino al 90%. Alcuni dei sopravvissuti, tra donne e bambini, subirono un'islamizzazione forzata. Questi documenti sono i telegrammi del ministro dell'interno Talat Pasha in cui ordinava l'omicidio degli armeni. La principale teoria dei turchi prima della mia pubblicazione era che non c'era nulla che dimostrasse l'intento genocida da parte delle autorità turche. Sostenevano che i documenti britannici, americani e tedeschi utilizzati dagli storici soprattutto per provare il genocidio fossero contraffatti e prodotti per finalità politiche, ma i sistemi crittografici di questi documenti che il governo turco
turco sostiene siano falsi sono gli stessi di documenti che ci sono negli archivi ottomani. Akçam arriva a questa conclusione dopo aver analizzato uno a uno ben 26.000 documenti negli archivi ottomani di Istanbul. Una frequentazione su base giornaliera lunga diversi mesi. Nel 2016, nell'anno sabbatico preso dall'Ateneo dove insegna alla Clark University del Massachusetts negli Stati Uniti. Proprio quell'anno avvenne il tentato colpo di Stato in seguito al quale il presidente Tayyip Erdogan ha rafforzato i suoi poteri operando una stretta ai diritti civili che i turchi negli anni erano riusciti a conquistare. La Turchia di oggi ricorda ad Akçam quella di quando era giovane lui, negli anni 60 e 70. Ciò nonostante, la Turchia resta un paese dove alcune libertà rimangono garantite. Il suo libro, per esempio, è presente nelle librerie senza censure, anzi. Una settimana fa il mio editore mi ha fatto sapere che ci sarà una terza ristampa del libro. Per le condizioni politiche della Turchia è una notizia eccellente che il libro continui a essere venduto. Di per sé affermare che quello sugli armeni è stato un genocidio non è un crimine in Turchia, ma l'arbitrarietà con cui si applica il codice penale presenta grossi rischi. Abbiamo un reato chiamato insulto contro la turchicità che può essere contestato a discrezione del procuratore. A volte si viene incriminati per l'utilizzo del termine genocidio, altre volte no. Ora Akçam, proprio per via della deriva autoritaria di Erdogan, non si sente più sicuro a tornare in patria. La situazione politica è troppo incerta. Ci sono centinaia di giornalisti in prigione oggi. La Turchia è tornata alle sue impostazioni di default, come le chiamo io, anche se negli anni 2000 c'erano stati dei cambiamenti nella società e nel governo nei confronti della questione del genocidio. Un secolo d'arte in una città, arte però creata solo da donne, un contrappunto all'immagine ufficiale patriarcale di Zagabria, città della provincia asburgica, prima centro industriale jugoslavo, poi e oggi capitale croata. Un intervallo temporale che inizia nel 1899 e si chiude nel 2019. Questa è Zagabria, la città delle artiste, mostra ora ospitata nel Museo Revoltella di Trieste e che nel 2019 a Zagabria, nell'ottocentesco padiglione dell'arte, ebbe uno strepitoso successo di pubblico. 80 opere di 54 artiste che specchiano sia l'evoluzione della creatività sia la condizione delle donne in Croazia. La mostra è nata da un'idea di Jasminka Poklečki-Stosic. Le curatrici sono Ljerka Dulibic, Ivana Mance e Radmila Ivajankovic del Museo d'Arte Contemporanea di Zagabria, che ha preparato la sezione dedicata al periodo dagli anni 50 ad oggi. È incredibile come alla fine degli anni 60 e poi nei 70 la produzione artistica a Zagabria fosse al passo con quello che succedeva nel resto della Jugoslavia e nel mondo. Nel contesto della nuova prassi artistica le donne erano poche, erano però radicali. Sono state le più coraggiose nello sviluppo delle nuove forme, performance, videoinstallazioni, body art, affrontando senza compromessi la questione della discriminazione femminile. Questo vale soprattutto per Sanja Ivekovic e Vlasta Delimar, due pioniere che con talento hanno imposto una riflessione sulla condizione delle donne nella società. Artiste che oggi hanno ripreso un filo reciso negli anni '80. Per gli anni '80 a Zagabria è caratteristico un grande numero di pittrici attive nel movimento della nuova pittura, un movimento che nel mondo era dominato dai maschi, a Zagabria invece dalle donne. Donne che hanno saputo creare opere interessanti, nuove, originali, donne che però poi, malgrado il talento che avevano, a causa della discriminazione patriarcale sono sparite dalla scena artistica. L'esposizione, sia nel 2019 a Zagabria, sia nelle prime settimane d'apertura a Trieste, grazie al passaparola in internet, attira soprattutto visitatori giovani interessati alle produzioni recenti, molto politiche e impegnate, proposte dalle artiste di Zagabria. Gli attrae questo passaggio incredibile di un'arte che parte dal figurativismo più intenso, più importante, lo possiamo vedere anche in questa sezione, la prima sezione,
e fino a giungere alla video art che incredibilmente e anche inevitabilmente attrae i ragazzi e i giovani d'oggi. È una mostra per tutti. La mostra è visitabile fino al 12 dicembre.